da grado per le prove del grado Air Show. Signore e signori, alle vostre spalle le frecce tricolori. 3, 2, 1, via! Coda del diamante e i poli numero 10, il nostro solista. Loro puntano, vanno dritti su, in alto ancora una volta, pronti per la prima grande apertura. Siamo nel centro della display line, arriva il solista e contiamo insieme a lui. Pronti? 1! Orari per disegnare 3 km di pista. Contiamo insieme a lui. 1, 2, 3 sul centro della display line, 5 rotazioni sull'asse, 8 parte con un incrocio proprio davanti a noi sul centro della display line. Loro vanno su, per loro fumo bianco. E allora, signore e signori, sottolineare la riduzione delle donne dell'aeronautica. leggermente a sinistra rispetto al centro, arriva il solista, fumo bianco, virato a Snyder, negativo, ancora una volta 3,5 negativi, lui è letteralmente spinto fuori dal suo aeroplano. Immaginate la sensazione fastidiosa del percorrere a tutta velocità un solo. E signori, oggi fumi bianchi, domani verde, bianco e rosso. Signore e signori, la Arizona delle frecce tricolori. E al centro esattamente dei fumi bianchi arriva il suo stato americano, bensì è l'Arizona degli aviatori, il luogo di ritrovo dei primi piloti europei delle frecce tricolori. Pensa per lui dritto in alto davanti a noi fino a quando la potenza del motore del nostro MP339 verrà vinta dalla forza di gravità. Guardatelo, lui si ferma immobile sull'orizzonte. Signore e signori, è arrivato il momento di presentarvelo. Voi salutatelo con un grande applauso. Lui è il capitano Fabio Capodanno. È la volta della manovra del bullseye. Il bullseye vuol dire al centro
Dammi le Per lui carte. fumo bianco su, in piedi ancora una volta improvvisamente silenzio. Questo è uno dei pochi jet al mondo in grado di realizzare questa manovra, allora salutiamo ancora una volta con un grande applauso, era il Lonsova del capitano Fabio Capodanno. Questa è la pompa, guarda bene. Vieni su. Vieni a guardare. Guarda l'est. Delle frecce tricolori, 1500 metri a testa in giù, da destra a sinistra arriva il solista, signore e signori, l'apertura della bomba. 9 direzioni diverse, allora pronti con le macchine fotografiche, 3, 2, 1. È utilizzato anche presso la scuola di Lecce, dove viene conseguito il brevetto dai giovani piloti dell'aeronautica militare. Ed eccolo il solista che si allontana dopo questa sera sui vostri monitor, scoprirete questa distanza. Allora 3, 2, 1, foto. Vabbè.